I primi a lanciare l'allarme sono stati alcuni residenti. Usciti di casa per capire l'origine del frastuono appena udito, si sono subito resi conto della gravità dell'incidente stradale che si sono trovati davanti. L'automobile di Ennio Valerio, 69enne di Teglio Veneto, distrutta dall'impatto, si trovava in un fossato, il conducente incastrato nell'abitacolo. I sanitari del SUAM 118 che gli hanno prestato soccorso hanno dovuto infine dichiararne il decesso. Sul posto i vigili del fuoco, anche da Mestre con l'autogru. Le cause dell'incidente sono invece al vaglio dei carabinieri di Portogruaro. Attorno alle 20 l'automobile stava percorrendo via Fossalato, quando all'altezza di una curva è uscita di strada autonomamente dal lato opposto rispetto al suo senso di marcia, finendo in un fossato e contro un terrapieno in cemento armato. Per l'automobilista non c'è stato scampo. Qualche ora dopo, attorno alle 8:30 di mattina, uno scontro tra due automobili, fortunatamente senza gravi conseguenze per le persone, ha invece provocato pesanti disagi alla circolazione, richiedendo la chiusura della Triestina a Mazzolada di Portogruaro per liberare la carreggiata dalle macchine. La riapertura è avvenuta poco prima delle 10:30.